26 maggio 1941. È fin troppo bello per essere vero. Dopo meno di 8 settimane di combattimenti, l'Africa Corps sta vincendo la guerra. Grazie all'audacia dei tedeschi siamo ormai molto vicini all'Egitto. Dopo le nostre vittorie, il numero di insurrezioni tribali sul territorio britannico mostra un netto incremento. Approfitteremo dello scompiglio della loro rete di rifornimento per occupare il passo di Al-Faya, via d'accesso all'Egitto. Il Cairo è ormai in vista. L'umore generale è trionfante. Il mio unico dispiacere è di natura strettamente personale. Malgrado tutti i miei sforzi, ancora niente sul conto di Sergio. E pur temendo che la mamma sospetti qualcosa, non ho la benché minima idea di come darle la brutta notizia. Sono pronto. In fretta! I miei uomini sono pronti. Dica, signore. Andiamo, d'accordo. Muoviamoci. Sono pronto. In fretta! Così, muovetevi! Scusi, subito! Dica. Eccomi, aspettiamo pronto. Sì, signore. In marcia. Ehi, andiamo. Subito. Dai! Scusi, andiamo. Cosa c'è? Aspettiamo ordini! Aspettiamo ordini. Quali sono gli ordini? Piano. Quali sono gli ordini? Motori in marcia! Subito! Sì. Benissimo! In marcia! Verso il punto del percorso. Quali sono gli ordini? D'accordo? Veicolo pronto. Qual è l'obiettivo, comandante? Scusi? Motori in marcia! Veicolo pronto. Sì. Va bene. E ancora! Dai! E ancora! Sì, signore. Quali sono gli ordini? Sì? Muoviamoci. Quali sono gli ordini? In marcia! Bene, in marcia.
Avanti, in fretta! Andiamo. Quali sono gli ordini? Verso il punto del percorso. Dica, signore. Aspettiamo. Sì, signore. Dai! Di cosa? Sì. Chi ha bisogno di aiuto? Dica, signore. Verso il punto del percorso. Chi ha bisogno di aiuto? Bene, in marcia. Di cosa? Chi ha bisogno di aiuto? Subito. Cosa è successo? Cosa c'è? In marcia! Sì, signore. Avanti! D'accordo. Avanti! Al suo servizio. Quali sono gli ordini? In fretta! Al suo servizio. Avanti! Sì, signore. Aspetto gli ordini. Soccorso medico al vostro servizio. Cosa c'è? Di corsa! Al suo servizio. Sì? Andiamo. In fretta! In marcia! Fatemi passare. Sono un medico. Non mi sentiranno. Cadrò su di loro. Sì? Carica! Sì, signore, su. Non sapranno cos'è successo. Sì, signore. Così si fa. Hanno colpito! In marcia! Avanti, continuiamo ad avanzare! Benissimo, in marcia! Veicolo pronto. Scusi? Sì, signore. Fa tutto come ho previsto. Hanno colpito! Fuoco! Qual è l'obiettivo, comandante? Andiamo! Continuiamo ad avanzare! Scusi? E ancora? Sì, signore. Subito! E ora? Dai! Aiutami. Veicolo pronto. Cosa è successo? Sì, signore. Andiamo! All'attacco! Sono pronto. Muovetemi. Resisti ancora un po'. In fretta! Al suo servizio. Prendeteli. Si tengono sotto. Aspettiamo ordini. Pronti? Fuoco! Obiettivo designato. Ci sparano. Ma da dove? Soccorso medico al vostro servizio. Qual è l'obiettivo? In marcia! All'attacco! In fretta! Cosa è successo? Piano! Alla carica! In marcia. Sì, signore. Motori in marcia. D'accordo. Ja, Herr Kommandant. Gli uomini sono pronti. Piano, in fretta. In marcia! Quali sono gli ordini? Qual è l'obiettivo? Non c'è problema. Quali sono gli ordini? Soldato d'elite, agli ordini. Sì, signore. Benissimo, in marcia, in marcia. Dica. E ancora. Motori in marcia. Sì, signore. Scusi. Soccorso medico al vostro servizio. Aspettiamo ordini. Motori in marcia, verso il punto del percorso. Veicoli a fuoco. Veicolo pronto. Aspettiamo ordini. Quali sono gli ordini? Sì, e ancora.
Sì? Certo. Dica, motori in marcia! Datemi un bersaglio e farò 100. In marcia. Cadrò su di loro. Aspettiamo ordini. Benissimo! In marcia! Veicolo verso il punto del percorso. Motori in marcia! Cosa c'è? Avanti! In fretta! Sono avanti, aspettiamo ordini. Dica, signore. Motori in marcia! Verso il punto del percorso. Verso il punto del percorso. Va bene. D'accordo. Bene, in marcia. Muoviamoci. Chi ha bisogno di aiuto? Sì. Vai. D'accordo. D'accordo. Sì, signore. Avanti. Resisti ancora un po'. Dai! Quali sono gli ordini? Dai, avanzate! Granata! Avanti! Ti vengono verso. Muovetevi! Bene, Eccomi! in marcia. Ah. Sì, signore. Avanzate! Benissimo, in marcia! Sì. Dica. Veicolo pronto. In marcia! Cosa è successo? Fa tutto come ho previsto. Quali sono gli ordini? Aspettiamo ordini. Sì, signore. Subito. Sì, signore. Cosa è successo? Fatemi passare. Avanzate! Resisti ancora un po'. Sì, signore. Verso il punto del percorso. Va bene. Andiamo. Veicolo pronto. Verso il punto del... Verso il... D'accordo, certo. Al suo servizio. Aspettiamo ordini. Sì, signore. Bene, in marcia. In marcia, in fretta. Subito. Al suo servizio. Certo. Avanti. Quali sono gli ordini? In fretta. Affermativo. Cosa c'è? Ok. Al suo servizio. Avanti! Cosa c'è? Scusi? Sì, signore. D'accordo. Va bene. Avanti! In fretta! Sono pronto. Subito. Sono pronto. Andiamo. Sì? Muoviamoci. Al suo servizio. Ok. E ora? Punto del percorso. Veicolo pronto. Avanzate! Scusi? Muoviamoci. Aspettiamo ordini. In marcia! Di cosa? Sì, signore. Scusi? Motori in marcia! Qual è l'obiettivo, comandante? E ancora! Subito! Subito! Scusi, andiamo!